chiaro che chiederemo che ha riscontri ben precisi perché non è molto serio. Noi chiediamo scusa ai disagi dei nostri concittadini, ai fruitori del tram che sono tanti, sono quasi 40.000 persone al giorno, quindi chiediamo scusa a chi si è trovato per il disagio perché la linea T1 si è interrotta per 3 ore. Però devo anche dire che tutto il personale di AVM e di PMU ce l'ha messa tutta e anche di più per ripristinare il servizio nonostante le difficoltà. A distanza di pochi mesi dall'ultimo blocco del tram, l'assessore alla mobilità non può far altro che scusarsi con la cittadinanza per i disagi di venerdì, quando il siluro rosso ha invaso il marciapiede tra Piazza Barche e Via Colombo. In quel momento non passava nessuno, ma se fosse successo sarebbe stata una tragedia. Troppi blocchi, troppi disagi e incidenti negli anni legati al tram, che specifica l'assessore è un'opera con cui bisogna saper convivere. Purtroppo il progetto iniziale, che noi stiamo cercando assieme al sindaco Brugnaro e tutta la giunta di far funzionare al meglio, è un progetto che nasce all'interno della città, molto stretta, doveva esserci le corsie preferenziali, non ci sono, è un progetto che abbiamo ereditato con solo 3% di corsie preferenziali, abbiamo un debito enorme da dover pagare, ricordo a tutti che sono 455.000 euro al mese di mutuo da pagare per i prossimi 35 anni, in questo momento il grande afflusso di persone riusciamo a pagare il debito e dobbiamo assolutamente farlo funzionare.